ben ritrovati iscritti nel canale. Spasiba, privyets! Ho visto che l'ultimo video sta andando fortissimo in Russia, che ha tantissimi commenti in russo e stiamo tutti usando Google Translate per rispondere. Quindi spasiba, privyets, grazie, ciao Russia. Vabbè, insomma, per prima cosa, come sempre, bisogna attivare la campanella. Iscriversi o al contrario, iscriversi e attivare la campanella, mettere una spolliciata e soprattutto io voglio sapere le vostre opinioni, quindi lasciate un commento, in fondo che cazzo vi costa, no? Commentate tutto. Oggi andiamo a trattare la top 10 del trash italiano, quindi c'è tantissimo da parlare. Mi ricordo quando un tempo internet era un luogo che uno utilizzava per farsi una cultura, ora quella cultura è evaporata ed è questo quello che ci propinano a livello di viralità. Ma non perdiamo tempo, andiamo, non tiriamola per le lunghe, vediamo il nostro primo personaggio trash. Tutto questo discorso e questo litigio è nato rispetto, chiudi quella cazzo di diretta, perché sennò io la diretta la apro quando voglio io, capito? Ma tu la diretta, Fai vedere le registrazioni. tu la diretta la apri pure quando io sto cagando. Cazzo di merda, meno male sono tutti Sono cose- cazzi miei. Certo. Sono cazzi miei quando si spengono le Vai a telecamere. prendere le cose dagli altri e poi le maltratti, dai al Che genere. cosa? Dai al genere. Parla, fai sentire. Fai sentire. Non devo far sentire, non ti rispondo. Vieni qui. Perché sei un imbecille. Vieni qui, mettici la faccia. Mettici la faccia, dai. Mettici la faccia. Metticela tu la tua faccia, affame di me. Io ce la metto sempre la mia faccia. Infatti, Mettici. sta per l'infame, gli infami ci mettono sempre la faccia, ricorda, una Ah. faccia come la tua non se la scorda nessuno. Di E non più. ti lavi, e non ti lavi, cazzo, Di sei stato più. 4 giorni senza lavarti, porca troia. Io. E ti faccio lavatrici tutti i giorni, questa lavatrice sta a girare, Ah, io. dai. Anche oggi non fate 3 di lavatrici. Ne dovevi fare Ti metti le mutande, 10 minuti e te le dovevi butti. fare. Così fai. Che vuoi fare Mi questa fai- mano? Su, che vuoi fare? Dai, mi fai male. Che vuoi fare questa mano? Mi fai Dimmi, male, dai. ma che Che sei? vuoi fare questa mano? Scemo, sei pazzo! Che vuoi fare questa mano? E non ci provare mai più. Oh! Non ci provo fai più male, perché da una ditata mi dentro fai l'orecchio devo male, portarci il bene, capito? Mi fai male. Non si toccano le donne figlio di Troia, quella bocchinara di tua sorella. Quindi devo chiedere scusa all'unica persona che amo veramente. Sono andato in escandescenza dalla gelosia e purtroppo abbiamo litigato e abbiamo litigato anche di brutto. Che devo fare? Ragazzi, state attenti, se ti ha fatto un casino, ma gli scrivete gentilmente se mi perdona, io lo so, però a volte funziona, capito? Quello che abbiamo appena visto è il famigerato Fratelli. C'è la nebbia. Il famigerato Fratelli, che tutti noi conosciamo per essersi schiantato contro un muro. Cosa ha di speciale? Cosa ha di particolare? Assolutamente un cazzo. Se andate in un suo canale vecchio che si chiama per l'appunto 1727 World Star, trovate anche dei video rap di pessimo gusto, un po' scoppiazzanti sfere e basta, insomma. Poi praticamente questo personaggio si è switchato a grande personaggio pubblico semplicemente facendosi insultare nelle dirette. Insulto dopo insulto, il nostro eroe ha anche iniziato a pippare in diretta, oltre che farsi gli steroidi in diretta, cosa che ovviamente l'ha portata a una piccolissima psicosi che l'ha portato già ad agosto a picchiare violentemente la sua compagna e l'epilogo è stato proprio questi giorni, a gennaio, dato che ha sequestrato per 8 ore la ragazza, picchiandola con una mazza di ferro, rompendogli delle costole, sfondandogli un timpano, gravemente ferendola al volto e facendola uscire nuda di casa come punizione. Adesso il nostro Algero si ritrova nella merda ed è quello che si merita. Ma passiamo al prossimo personaggio. Perché sta piangendo così, mo? Perché mi dispiace che Fabio, ma perché sta piangendo così, mo? Bella quando sono già tua, Sì. Vabbè, ma non è un problema, comunque se ci siamo conosciuti attraverso il nostro litigio. Algero, ricordati una cosa, Algero. Zitto, Ricordati una cosa. Tu puoi mettere tutto quello che vuoi, però ricordati una cosa, ricordati una cosa, Algero. Io piangevo, io ti faccio piangere a te. Perché io vengo a Roma, ti faccio piangere a te. Ciccio bello, devi stare zitto, Ciccio bello. Disprezzo! Ozzo di merda! Hai capito? Hai capito che vedi questa qua? Non te la faccia! Mi spezza a me! Hai visto lo specchio? Io non c'ho bisogno di tatuare. Ma sai come ti spezzo? Io se vengo là, ti ammazzo.
Io se vengo là ti ammazzo. Io se vengo là ti ammazzo di brutto. Della stessa pasta di 1727 troviamo Fabio Russo che da quello che si capisce è un ex pugile pescivendolo, una cosa del genere, praticamente è salito alle cronache sia di YouTube che di Instagram che di tutto quello che volete voi, semplicemente per aver pagato 17,27 per creare un beef farlocco. Infatti, se notate, il mitico Fabio Russo ha fatto di tutto sul web, come mangiarsi le sigarette, alcolizzarsi o fare una diretta dove diceva che avrebbe dato un numero di 17,27, ma alla fine l'ha dato dopo solo un'ora e mezza. Passiamo al prossimo. Ho detto fammi una carta. Non alzare la voce, scusa, non alzi la voce con me. Io sono un uomo d'affari, io faccio il lavoro, faccio i soldi. Ok, vabbè, comunque ti ho chiesto, mi fai una carta Postepay? Non lo devi chiedere. E lei, come non lo devi? Chi lo devo chiedere? Al muro? Mi fai una carta Postepay, muro? Sono troppo commentato, nigga. Ma fare asci, siamo entrati un po', mi compro pure il farmacista, nigga. Ma fare il punto, comunque, una cosa da dire a tutti: a sto mondo con i soldi si fa tutto. Ci siamo comprati pure il farmacista, abbiamo lasciato 4 piatte. Serve la ricetta, serve la ricetta medica. A Walk Baby, Pop Pills, al Mop, Cap, no. Andiamo in giro col sacco della spesa. Ci hanno fatto la multa semplicemente perché stavamo andando a prendere dei farmaci di cui avevamo la prescrizione, perché ripeto avevamo la prescrizione, poi avevamo l'autocertificazione, 6.000 euro di multa per il semplice fatto che stavamo andando con tutte le cose in regola a fare con tutte le precauzioni. Con tutte le precauzioni. Non mi importa dei soldi, penso solamente fare esci. Però comunque non mi sembra una cosa giusta multare dei ragazzi che comunque vanno a prendere cose di cui necessitano. Non mi sembra assolutamente giusto, vuoi fare asci. Favolosi. La scena trap ci regala la merda della merda della merda, perché anche quelli che sono forti se ne escono con affermazioni veramente ridicole. E comunque, proprio per restare in tema trap, credo che una delle trashate più grandi che siano successe quest'anno è la piazza intitolata Sfera e Basta. Piazza che Sfera stesso ha propsato come un omaggio che aveva fatto il comune di Cinisello Balsamo, ma se notate anche nel video che state per vedere c'è un bellissimo logo di Spotify. Di recente, essendo stato criticato aspramente il sindaco di Cinisello Balsamo, ha detto la verità sulla cosa. Dice una placca temporanea pagata dalla etichetta discografica e da Spotify Italia che verrà tolta tra pochi mesi in sostanza. Quindi diciamo che tutto quell'hype creato come se fosse una cosa che gli veniva tributata invece era una cosa pagata fa cadere il nostro superstar, e so che qua nei commenti mi attaccherete un sacco, però la nostra superstar in questo caso è caduto nel trash. PS, il cartellone pubblicitario a Times Square, basta che lo paghi, te lo metti anche te, basta avere i soldi, io non ce li ho, voi sì magari, fatemelo sapere nei commenti. Vediamo la piazza. Ringraziamento al sindaco e al comune di Cinisello Balsamo per avermi dedicato, grazie mille per avermi dedicato questa piazza qui a Cinisello. Cazzo, le cose serie della vita. Vabbè, ma il Buonsfera ci ha già deliziato un'altra volta quando ci furono quei morti al suo concerto. Lui non fece più nessuna Instagram Stories, se non 2 giorni dopo farne una dove si ciondolava il pacco dicendo ti ho portato un pacco happy birthday. Oh! Vabbè, ma in ogni caso parliamo di personaggi trash, quindi come non includere Angela da Mondello. Angela da Mondello è la famosa signora che ha detto la famosa frase non ce n'è Covid, e ce ne stiamo accorgendo adesso che non ce n'era Covid. Andiamo a vedere, va. Buongiorno da Mondello. Signora, allora oggi mare? Sì, certo. Oggi a mare. Però non avete un po' paura? Tutti sono un po' Non vicini. ce n'è Covid, non c'è niente. Non c'è niente. Non può esistere un po' di sano trash italico, tricolore, senza un po' di buon sano neomelodico, Quindi cosa ho trovato sul web? Qualcosa di agghiacciante. Praticamente una TikToker nota dalle sue parti con una piccola bambina hanno fatto questa meraviglia. Cresciute nelle strade, niente ci fa paura. Bello è come pazzerello. Brom,
casato bello, è come pazzerello. Brom brom, casato, è come pazzerello. Brom brom, casato bello, è come pazzerello. Brom brom, casato bello. Brom brom, casato bello, è come pazzerello. E la mia testa sempre con TikTok. Era Ornella Zocco e Benny G. Dico io, la bambina si è messa in posizioni inquietanti nel video, cioè gli avete rovinato l'infanzia, mentre Ornella, famosa TikToker, non si capisce cosa succeda quando è il suo momento. In ogni caso andiamo avanti. Nella nostra classifica, parlando di trash, vi volevo fare una domanda. Ma vi è mai capitato nella vostra vita di essere a disagio se magari un parente o i vostri genitori tirano fuori, che so, un album di ricordi e c'è quella foto di voi col pistolino fuori o quel vecchio filmato in VHS dove eravate un po' scemini dato che eravate bambini, e non vi è mai venuto da pensare cosa potrà mai succedere al nostro eroe del super mainstream, super top Leone Ferragnez? Allora io vi dico questo, io personalmente, ed è un parere mio, non deve essere di tutti, trovo che la coppia nell'approccio di questo bambino stia facendo un grandissimo Truman Show, che lui ovviamente non può decidere se lo troverà da adulto bello che servito. Io trovo questo disgustoso, anche perché io personalmente ho bloccato in tutti i social network Chiara Ferragni, Fedez, tutti i fan club, proprio per non vederli, e la loro potenza è così potente che li vedo comunque, quindi estratto. Non farti i cavoli tuoi. Beh, ti sembra il luogo adatto dove... Più coccole, voglio che la chat dica che deve fare più coccole. Va bene, chat, scrivete che devo farle più coccole. Così è contenta. Grazie, Gaet Costarella. Vedi che non mi stai facendo, mi sono avvicinata. Ma amore, ma non mi sono allontanato, c'ho la ruota c'ho la sedia con le rotelle. Vabbè, non sai fare resistenza alla ruota? Non ero pronto al fatto che tu ti appoggiassi a me. 5 anni di matrimonio, hai scoperto adesso che mi suda le mani? Quando sei agitato. Sì, mi agito quando sono in live, mi emoziono. Perché sei agitato? Perché mi emoziono quando sono in live. Dai così, mi fai le carezzine, mi dici... Prendere la sigaretta nuova che mi si è scaricata. Non ho voluto mostrare il bambino perché io non predico bene il razzolo male, trovo veramente disgustoso ogni volta che quel bambino viene mostrato pubblicamente come se fosse, che so, un oggetto o altro. Poi vabbè, loro si sono giustificati in mille modi dicendo questo, quell'altro, però non so, magari la gente comune come me lo trova disgustoso, magari altra gente lo trova sognante perché vedono questa coppietta. Comunque adesso avremo un rincaro della dose con la figlia in arrivo, quindi siamo lì, intendo ragazzi, ma passiamo a qualcosa di trash ulteriormente. È molto buono. Brutte intenzioni, la maleducazione, la tua brutta figura di ieri sera, e l'ingratitudine, la tua arroganza. Però questa è dedicata a Amadeus, fai ciò che vuoi mettendo i piedi in testa. Bugo e Morgan, Morgan e Bugo, cosa dice Morgan a Bugo, cosa dice Bugo a Morgan? Ma io gli dico, sei veramente elegante. O potete dire in coro contemporaneamente, io sono Bugo, io sono Morgan, e ascoltiamo tutte e due Magazzino Bis, vai! Lo dico io sono Bugo, io sono Morgan, ascoltiamo Magazzino Bis. Beh, io direi che il nostro Morgan ci ha deliziato soprattutto con dei cambi di voce durante il corso degli anni, no? Cioè, la cosa ha fatto il suo effetto durante il corso degli anni sulla voce del nostro Morgan, che qua abbiamo visto in un video abbastanza inquietante che risale al 2006 nel backstage, dove era ancora amico con Bugo. E beh, voglio sapere nei commenti quanto trovate trash tutta sta roba. Mio Dio, ma la gente sta impazzendo su web, me compreso. Andiamo al prossimo servizio. Ciao cari amici followers e benvenuti in questo nuovo video da me, per i miei zii e parenti tutti. Le mie 40 Kinder fette al latte. No. Ma non pensiamoci più. Lascia il tuo like se questo video ti è piaciuto. Forse in assoluto il meno trash di tutta la classifica, anzi un eroe del buon umore, è una persona che sicuramente dà molto
più indietro a livello di insegnamenti di vita di qualsiasi trapper, YouTube o anche io, che nel video che abbiamo appena visto dimostrativo si spara 40 Kinderfett al latte e un polletto rinforzante, come lo chiama lui. È da più di un anno che non pubblica niente YouTube, anche io personalmente mi sto preoccupando, non so voi, lasciatemelo scritto nei commenti se magari ha cambiato canale. In ogni caso andiamo avanti, here we go! Oh, e mo' te mira pure te, Amore, dimmi! Che non ho capito! Ma non ho capito! Ah, ok, va bene. Ma giù, forse capito che a me non me lo fa qualcuno. Va bene, va bene. Va bene, amore. Volevo spiegare a tutti i ragazzi, a tutti i miei fan, a tutta Italia che il gesto che ho fatto a Burger King è perché il ragazzo filippino che lavora all'interno faceva tanto il simpatico, il figo. Io sono tornato, nessuno fa il simpatico, ok? Gang, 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 gang. Concetti di soldi, di corruzione, soldi non dichiarati in tutto il mondo. Chat, babe. È arrivata la bamba? Oh, fra, fai gli auguri a Elena, fra. E come avete visto, Traffic spigne i pacchi e le vetrine del Burger King da quando c'aveva 15 anni. La cosa che mi fa più paura è che a metà di questi trapper, non so se avete visto anche un paio di posizioni più giù quando si parlava degli altri, hanno proprio difficoltà di espressione. Vabbè, lasciamo perdere. Abbiamo sempre nel campo del trash, non possiamo assolutamente mettere da parte quello strano essere umano di Francesco Nozzolino, che non si capisce il perché sia un opinionista. Cos'è che... mio Dio... Mero! Gesù! Ti piace il pesce in mano? Oh mio Dio! È un po' viscido! È un mio chiusi! Hola amigos argentinos, televisione italiana, muy puesto en una dieta. Uno, dos. Mi sto riprendendo. Per voi? Ci vedremo sabato. Facciamo pesce pesce, oh oh oh. Non so se ti riesce, oh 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 oh. Se assaggi ti rapisce, se ingoi ti addolcisce, se prendi quello giusto lo mangerai con gusto. Io la prima volta che ho visto Francesco Nozzolino ero con mio cuginetto e ho avuto delle serie difficoltà per spiegargli il genere e il perché fosse in televisione. Tolto questo, trovo proprio disgustoso nei confronti di tutte quelle coppie omosessuali o LBMGTC che magari sono delle brave persone. Cioè questa esasperazione così trash fa proprio schifo, ecco che caso. Comunque, in ogni caso c'è sempre qualcosa di più trash, come magari questo. 10 secondi per pensare ai 10.000 italiani che sono morti e ci seguono da lassù, e quindi mi taccio e dedico un eterno riposo a queste italiane e a questi italiani che ci danno una mano da lassù a uscire da questo incubo. Se vuoi io lo dico, lo posso recitare perché tanto tutte le sere io faccio il rosario, non me ne vergogno, anzi sono orgogliosa di dirlo, quindi l'eterno riposo dono. Siamo in due, Barbara. Splenda per essi la luce perpetua, riposino in pace, amen. Splenda ad essi la luce. Bene ragazzi, uno può dire mi manca di vedere Gesù Cristo o la D'Urso che prega Gesù Cristo in compagnia di Salvini. Salvini è indubbiamente il re del trash, il più grande cambia bandiera, ruba bandiera che esiste al mondo, ma non starò qui a dilungarmi anche perché la politica non è proprio nelle mie vene. Ma non sarebbe un vero video di trash se non si concludesse con una roba trash mia. E quindi dagli archivi più recogniti abbiamo trovato questo. E con queste note noi vi salutiamo, vi mandiamo un grandissimo saluto, io, me stesso e me vi salutano, e vi ricordo di iscrivervi, attivare la campanella, suggerirmi altri argomenti o suggerirmi altre 10 persone trash, perché ovviamente a me sfuggono le cose,
E niente, vi rimando al prossimo video che vi assicuro sarà una figata micidiale, quindi occhio alla premiere.